Quando io e mia moglie non ci abbiamo impissato Tutto il mondo unito dietro ci ha fischiato Ma ieri un posto Gaio abbiamo trovato Dove essere gay non è mai censurato Gaio, sono Gaio Gaio è bello, siamo una tribù Gaio, sono Gaio Il nostro sito te lo web anche tu Springfield, un luogo dove tutti possono sposarsi Anche i maschi, siamo dopo la statale 202 Non invocate l'uscita Jefferson Avenue Per l'amor di dio non invocate quell'uscita Nonostante io non mi esprima Però contro il vostro stile di vita peccaminoso Non posso sposare due persone dello stesso sesso Proprio come non posso mettere un hamburger in un hot dog Ora tornate a lavorare dietro le quinte di ogni settore dello spettacolo Vostra madre ha paura di volare Sono finiti i giorni in cui potevo dire che almeno mia madre era normale Insomma tutti hanno paura di quel coso Non tutti, non è vero? Boracchini! Dove? Dove? Oh! Oh! L'ultima volta l'ho fatto per un principe Ah sì? Bel fusto Quei cacchiatillate Mi chiese di donargli la forza di dieci uomini E mi diede questo In cambio di un incantesimo Che avrebbe cambiato il suo destino E ottenne quello che voleva Ah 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 ah! Sì! E portò via anche un bel tagliere in mogano per i formaggi Allora che cosa mi serve? Uh! Un po' di questo Ehehehe! Uh! Ah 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 ah! Oh! Di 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 Ah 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 ah! Che cosa?